La giustificazione dei tempi La giustificazione dei tempi La giustificazione dei tempi Mancano i giorni ai miei occhi I palchetti sono alti Non ci arrivano i miei anni Leghe di polvere e sonno Cingono la torre A che ingannarmi? La verità è che non seppi mai leggere Ma mi consolo pensando Che immaginato e passato Sono tutt'uno Per un uomo che è stato E contempla quel che fu la città E torna ora ad essere Deserto Che cosa mi impedisce Di sognare che decifrai un tempo La sapienza e tracciai Con attenta mano i simboli Il mio nome È Xiang, sono il custode Dei libri che forse sono gli ultimi Perché nulla sappiamo Dell'impero e del figlio del cielo Sono là Nei loro alti palchetti Remoti e prossimi a un tempo Visibili e segreti Come gli astri Là sono i templi Là sono i giardini Grazie a tutti